Che merda ragazzi, che merda La mia vita è una merda La mia vita è una merda La mia vita è una merda, ok? Chi vuole essere come me avrà una vita di merda C'è successo l'incidente c'è l'aggressione E sono stati tre giorni a Napoli e non è sgorgato Oggi ha ripreso Chiedi che manca una notte posso stare tranquillo manca una cazzinotte fuori riesco a stare senza problemi se prendete conto Dio caro Che cazzo Raga scusatemi ma mi è uscito dalla gola No Guarda l'altra cazzo di cosa ragazzi Chiamo un'ambulanza perché Guarda l'altra narice Porco Dio Mi sto salendo anche dalla bocca ragazzi Vabbè staccola la e ci vediamo dopo ragazzi chiamo l'ambulanza Grazie a tutti Grazie a tutti